Ehi là, ciao ragazzi e benvenuti a un nuovo video sul canale di Triber. Ma soprattutto benvenuti a una nuova puntata di un nuovo Crash Course con Fabrizio. Scommetto che questi Crash Course vi erano mancati. Se non avete idea di cosa siano o non li avete mai visti per qualche motivo, ve ne lascio qualcuno qua. Sono contenuti che avete sempre apprezzato e che io credo abbiano portato sempre qualcosa di interessante. E a tal proposito anche oggi cerchiamo di portare un contenuto interessante andando a parlare della severity dei vari bug, con uno speciale focus sui bug critici. Come sapete, i bug high, ma soprattutto quelli critici, sono molto importanti per costruirsi un buon profilo con una buona reputazione di vero bug hunter su Triber. Quindi direi lasciamo la parola a Fabrizio e vediamo cosa dirci. Ciao Carlo, e rieccoci ad un nuovo appuntamento con il bug finding. Oggi voglio parlare con te e con i Triber che ovviamente ci seguono di un aspetto molto importante sul quale tutti ci confrontiamo quando andiamo a categorizzare la criticità di un bug. Come sappiamo, un bug può essere low, medium, high o critical a seconda di un elemento che non è mai soggettivo ma è sempre oggettivo. La cosa più facile per capire quella che può essere la corretta categorizzazione di un bug è di provare a capire quale danno sta arrecando quel comportamento anomalo rispetto o alla funzionalità che stiamo testando o al funzionamento dell'app o al funzionamento, diciamo, di un processo. Quindi, giusto per semplificare e anche aiutarci un attimo nel dare la giusta categorizzazione, quello che può essere un bug, ovviamente low è un comportamento anomalo che innanzitutto non compromette assolutamente la funzione, crea un minimo di disagio all'utente durante l'utilizzo, ma comunque non blocca nulla, quindi permette di continuare a fare quello che l'utente stava facendo. Medium è un livello un po' più su, crea un problema non tale da bloccare la funzionalità, da non permettere di procedere in quello che sta facendo l'utente o comunque da compromettere anche l'esperienza dell'utente rispetto alla funzionalità che sta utilizzando. Nel momento in cui passiamo al livello high o critical è ovvio che qui l'impatto è maggiore, quindi se io mi trovo con un bug di criticità high sicuramente mi trovo su un comportamento che impatta notevolmente sulla funzionalità o sul step che sto verificando in quel momento e quindi compromette parzialmente o totalmente il corretto funzionamento di quella fase che io sto andando a testare. Ovviamente non me lo compromette totalmente, cioè ovviamente non mi blocca, quindi comunque mi permette di andare avanti. Magari dovrò adattarmi a quello che un bug può aver causato, ma comunque arrivo al termine. Il problema è che il bug impatta parecchio, ma comunque in qualche modo l'utente arriva al termine. Critical ovviamente è quel bug che in sua presenza non è possibile arrivare a conclusione di quello che si sta facendo. Ci torno tra poco con un esempio che magari rispetta quello che ho detto, ma non è propriamente un critical. Blocca quello che si sta facendo, blocca l'utente in una funzionalità. La funzionalità non arriva a termine a causa del bug, cambia totalmente e inspiegabilmente il funzionamento. Vediamo il classico esempio dell'app che si chiude inaspettatamente. Sui website è un po' più difficile trovare il critical, si può trovare più facilmente l'high, ma il critical è diverso perché è difficile bloccare una funzionalità su un sito web. Ce ne sono, vi farò vedere qualche esempio. Torno al pensiero di prima. C'è un comportamento categorizzato appunto come bug che sembrerebbe un critical, ma nella realtà è un high, se non addirittura un medium. Sto parlando dei famosi errori 404, dei broken link, delle pagine che magari non si aprono con la pagina corrispondente in maniera corretta, oppure che mostrano un messaggio che informa l'utente che magari quella pagina non è disponibile, quella funzionalità è stata, che ne so, spostata. È vero che io non sto arrivando all'obiettivo, però tendenzialmente sono degli errori high se vanno a impattare delle funzionalità diciamo importanti. Se io sto andando ad aprire la descrizione di un prodotto su una scheda prodotto e magari il manuale mi porta ad una pagina inesistente, è sicuramente un bug e un high perché comunque non mi blocca l'acquisto. Quindi ragionate sempre su cosa causa. Non è che in assenza della visualizzazione del manuale, ad esempio, io non posso acquistare il prodotto, io lo posso comunque acquistare. È un qualcosa in più che non ha funzionato ma che
che comunque non blocca quello che è il processo di acquisto. Se paradossalmente fosse il volantino dove è presente, quindi una parte molto secondaria, non diciamo principale in una scheda prodotto, quello sarebbe un medium, perché non solo non mi blocca il processo di acquisto, ma le informazioni che potrebbe fornirmi sono comunque secondarie se non terziarie e quindi non è di così tanta importanza da renderlo high. Quindi domandatevi sempre più o meno quanto quello che state riscontrando impatta, perché altrimenti è molto facile categorizzarli male. Mi raccomando, fateci sempre caso ai bug approvati, cercate di ricordarvi come li avevate categorizzati voi e come sono stati approvati. Potete sempre andare a vedere nella sezione punti esperienza i punti che sono stati guadagnati o i punti che sono stati sottratti in base alla, ad esempio, categorizzazione errata. Come vi dicevo prima, sui website è difficile trovare un bug critical, ma questo che vediamo adesso insieme lo è in quanto blocca una funzionalità. Apriamo un brand di autoveicoli, andiamo nella pagina di prodotto e a fare la configurazione del veicolo. Andiamo a scegliere quelle che sono le opzioni e cerchiamo di capire come poter, appunto, visto che è possibile farlo, vedere o un finanziamento o un leasing. Come vedete, ad ogni apertura di drop down list, quindi il menu a tendina, non vengono visualizzate le informazioni relative a quelli che sono proprio i valori da poter scegliere. È un form alla fine che per il brand che deve appunto promozionare o comunque coinvolgere l'utente ad acquistare un prodotto, l'impossibilità di procedere nella simulazione è limitante, perché io utente a quel punto dico vabbè, cambio brand oppure sarò costretto a rivolgermi ad una concessionaria. Quindi è un bug che comunque blocca totalmente quella che è una funzionalità offerta direttamente dal brand per arrivare appunto ad avere un preventivo. Questo è un bug critico. Bene, cambiamo tipologia e passiamo ad un'app. Con un'app è un po' più facile. Vi ho detto prima, alcuni esempi sono appunto la chiusura improvvisa, ma anche malfunzionamenti. E in questo caso quello che vi sto mostrando, a un certo punto l'app di navigazione ha fermato la dimostrazione del movimento della macchina. Ovviamente se uno decidesse di fermarsi qui, questo sarebbe un bug, dimostrando che ovviamente la macchina era in movimento. Però, come spesso accade, bisogna effettuare una registrazione continua, perché possono succedere cose inaspettate, difficilmente poi replicabili magari. Quindi in questo momento l'app è immobile, a un certo punto comincia un caricamento strano, inaspettato più che altro, e come dicevo prima questo potrebbe essere un bellissimo high. Non avendo interrotto la registrazione ho atteso qualche istante in più per capire appunto se fosse un problema temporaneo o meno, e a un certo punto l'app si è chiusa inaspettatamente e quindi ha causato il famoso bug critical. Ecco perché è sempre meglio avere un po' di pazienza. In questo caso, con le dovute anche spiegazioni del bug e gli allegati, è più facile dimostrare un bug più importante come quello che abbiamo appena visto insieme, piuttosto che fermarsi a un bug semplicemente high. Altra app, altro bug. In questo caso l'utente conferma di voler disattivare le notifiche e quindi subito dopo clicca sulla call to action conferma e attende ovviamente di tornare all'app per avere conferma che appunto la modifica sia stata accettata. L'app rimane in caricamento continuo e questo è stato riscontrato per diverso tempo, se non minuti. Ora interrompo il video per evitare di farlo durare minuti. Quel comportamento non ha mai salvato il cambio delle impostazioni delle notifiche, per cui questo è un critical semplicemente perché a conferma del cambio l'app non registra, anzi rimane in attesa, quindi non va a registrare il cambio di impostazioni e rimane così bloccata. Bisogna chiuderla e riaprirla. Ecco, vediamo l'ultimo bug insieme. Qui vi chiedo di indicare nei commenti che criticità è questo bug. Qui ci troviamo in un'app che permette di fare appunto ricaricare un conto. Decidiamo di utilizzare una carta e di scegliere un taglio. Abbiamo scelto i 10 euro. Fatta tutta la parte di autenticazione e confermando l'autorizzazione a procedere, noi dovremmo rientrare nell'app con appunto la somma che abbiamo scelto di spostare correttamente accreditata sul conto. Questo è quello che ci aspettiamo. Rientriamo, eravamo partiti da 7,95 euro e adesso ci troviamo con intanto un messaggio che dice errore durante la ricarica, quindi in teoria mi dovrei aspettare 7,95 euro perché la ricarica potrebbe non essere andata a buon fine, anche se sull'app dell'esercente era tutto ok, ma qua ci dà un messaggio di errore. Andiamo avanti e vediamo se l'ha ricaricata, e nella realtà l'ha ricaricata, non erano 95, erano 96, ma sono 17,96 euro. Per cui che cosa è successo? L'app ha mandato un messaggio anomalo all'utente. Che tipo di criticità secondo voi è? Lasciatelo nei commenti. Saluto Carlo e ci vediamo alla prossima. Ok, grazie mille
mille Fabrizio per questa bellissima puntata di questo crash course, è stato super interessante. Devo dire che mi è piaciuta veramente un sacco, l'approfondimento che hai fatto su questo argomento è stato veramente illuminante anche, ma chiaramente questa è solo la mia opinione, mentre invece ragazzi vi invito assolutamente ad andare a scrivere nei commenti quello che pensate voi su questo video, o se avete delle domande Fabrizio sicuramente gliele posso girare. Io come sempre spero che abbiate apprezzato e direi che per questa volta ci possiamo fermare qua, e quindi al prossimo video sul canale di Triber.